Veloce a rientrare, stai messo male, già! Vieni, vieni Filippo, forte! Vieni Filippo, forte eh! Vieni Filippo, forte eh! Vieni Filippo, forte eh! Larga, larga Filippo, Filippo di qua! Bravo, Filippo! Bravo Padri! Brava Padri! Brava Padri! Bravo! Dai, dai, che va? Va bene! Piano piano, piano piano! Preso! bravo si imbalza l'opo si imbalza lopo si imbalza lopo si imbalza lopo lavora adesso lavoro facciamo un paio quadrale per noi fratelli si è liberato mai più bravo stiamo sulla colla stiamo a lei stiamo forza lei forza lei dai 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 è uguale è uguale metti un non orizzontale bravo vieni vieni allora calcio calcio bravo dai bravo dai bravo dai bravo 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 vieni bravo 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 bravo